1, 2, 3, Lui viene per te 4, 5, 6, contento non sei 7, 8, Acquitelli ha fatto il botto 8, 9, senza tormenti poi non sei dove Buongiorno a tutti, sono Virginia, ho venti di anni e rindo da Acquita In Piemonte, nelle bellissime colline del Monferrato Sorge la città di Acquita 9, 10, cambia il futuro, 6, 10 5, 10, cambia il futuro, 6, 10, cambia il futuro Grazie a tutti Grazie a tutti